750 grammi di criscito, l'elasticità dell'impasto. Come fai babacca? Il risultato finale dell'impasto dopo 24 ore è questo: il nostro pane con un impasto leggermente più lievitato. Vuoi venire con me a trovare mio fratello? Come è? Ti sono venuto a trovare, sto vedendo si sai fare la pizza. Basta come la mano, dai. 25 anni fa mio fratello mi ha insegnato a fare il pizzaiolo. Chi ste in quadra? E che tu dica a fare? E che tu dica a fare? E tu cosa ne pensi? Pizza con bordo alto o la STG classica napoletana? Scrivilo nei commenti, fammi sapere. Verace. Ciao, sono Massimo Ranieri, non il cantante ma bensì il pizzaiolo di Rosso Pomodoro. Oggi andiamo a fare un impasto che vado a utilizzare domani. L'idratazione dell'impasto che andiamo a fare oggi è sul 75%. Versiamo 25 kg di farina nell'impastatrice. Andiamo a versare 25 grammi di lievito, 1 grammo al chilo di farina. 750 grammi di criscito. Il criscito, ricordiamoci che non va a sostituire il lievito, ma bensì gli andiamo a dare una struttura leggermente maggiore all'impasto. Andiamo a ossigenare per circa 1 minuto. Cosa significa ossigenare? La farina già col lievito e criscito, e il lievito inizia a lavorare, cioè inizia già a fare il suo processo, mangia gli enzimi, spaccano gli zuccheri e il lievito va a mangiare gli zuccheri. Andiamo a versare quasi tutta l'acqua, ne mettiamo all'incirca 14 litri. In totale noi mettiamo 16 litri e mezzo. Adesso io ne verso all'incirca un 14 litri subito. Il restante dell'acqua lo andiamo ad aggiungere man mano che iniziamo il processo di impastamento. Tutti vanno dietro a questa pizza contemporanea con cornicione altissimo, alveolata. Io da pizzaiolo, e faccio tutti i tipi di pizza, mangio solo ed esclusivamente la pizza STG. E tu cosa ne pensi? Preferisci la pizza col bordo alto, col bordo basso, ruota di carro o la STG classica napoletana? Scrivilo nei commenti, fammi sapere. Adesso lo facciamo lavorare 5 minuti a una velocità. Nella prima fase dobbiamo riuscire a mettere 15 litri d'acqua, che poi passeremo il restante nella seconda fase. L'acqua scivolata o dopo. Trascorsi i primi 5 minuti passiamo alla seconda velocità per altri 5 minuti, versando il restante dell'acqua, naturalmente a filo. Trascorsi 10 minuti andiamo a versare il sale, passando di nuovo a prima velocità per 4 minuti. Inizia a crearsi naturalmente la maglia glutinica, perché dopo i 12-13 minuti si crea la maglia glutinica. Adesso inizia a strutturarsi l'impasto, vediamo che inizia a incordarsi. Adesso passiamo altri 4 minuti alla seconda velocità e l'impasto è finito.
Adesso lo facciamo rilassare 10 minuti e poi lo passiamo nel vascone. Ormai sono più di 25 anni che faccio questo lavoro. A Napoli purtroppo stavo prendendo un brutto giro e ho deciso di venire a Torino senza avere un mestiere tra le mani. C'era mio fratello Gennaro e lui mi ha insegnato a fare la pizza. Adesso andiamo ad alzare l'impasto, vi faccio vedere solo la struttura dell'impasto, l'elasticità dell'impasto. Andiamo ad alzarlo. E te, questo non è l'impasto. Come fai babacca? Questo non è l'impasto. Vado a impastatrici che è bella pulita. Abbiamo tirato fuori l'impasto, adesso lo facciamo lievitare nel vascone in massa per 12 ore. Dopo le 12 ore facciamo le palline, li facciamo riposare per altre 12 ore e dopo vi farò vedere il risultato. Tanti dicono che per la digeribilità e l'idratazione, ma io vi dico che è sbagliato. La digeribilità dell'impasto avviene solo ed esclusivamente con la lievitazione e utilizzando sempre prodotti di prima qualità. Vanno a fare anche impasti duri, senza lievito. Il creatore fa una pizza esclusivamente senza lievito, con poco sale, eppure dicono che è una pizza digeribile. Adesso andiamo a impallinare. Facciamo uno staglio come se stessimo facendo la mozzarella. Staglio napoletano. Qui abbiamo un peso dai 270 ai 280 grammi. Io dico a tutti di pesare le palline, io ormai non li peso perché la mia bilancia è nelle mani, ve lo posso anche dimostrare. Vi farò vedere che le palline che faccio oscillano dai 2,70 ai 2,80. Prendiamo un pezzo di impasto, bilancia, che è la mia mano, peso 2,76. E pozzi annanzi fino a domani mattina è sempre uguale. Il processo che abbiamo fatto per l'impastamento: farina, ossigeniamo la farina con lievito e il criscito, aggiungiamo l'acqua, facciamo lavorare per alcuni minuti, andiamo a chiudere con l'altra acqua, rifacciamo lavorare alla seconda velocità per altri 5 minuti, andiamo ad aggiungere il sale e lavoriamo per altri 8 minuti, misto prima e seconda velocità. Impasto finito. L'idratazione totale dell'impasto è il 75%. Il risultato finale dell'impasto dopo 24 ore è questo. Se sei interessato a vedere dal principio alla fine come si fa la pizza senza glutine, scrivilo nei commenti. Stiamo realizzando il nostro pane con un impasto leggermente più lievitato. Questo impasto ha circa 48 ore di lievitazione. Questa è la curcuma. E questo è un integrale. Adesso lo passiamo nella semola.
e lo lasciamo lievitare per circa 12 ore. Adesso vi farò vedere il nostro pane finito. Questo è quello classico. Questo è l'integrale. E questo è alla curcuma. Il momento più gratificante di un pizzaiolo è quando hai la sala piena e stai facendo pizze a raffica, e quando finisci il servizio ti rendi conto che hai fatto 400-500 pizze e non sei ancora stanco. Ciao, cosa ci fai qua? Vuoi venire con me a trovare a mio fratello? Un po' di tempo che non lo vedo, prima se è capace a fare ancora la pizza. Andiamo. Andiamo a vedere cosa fa. Ehi Massimo, Ehi Jay, tutto a posto? Sì. Come qua? ti sono venuto a trovare, sto vedendo se sai fare ancora la pizza. Bravo, io così mi lavoro una mano. A disposizione, tenga già che la VPN, perché io sono associato alla VPN. Va buono lo stesso, dai, dandome una mano. Io lavoro con la giacca dell'associazione AVPN e che tu dica a fare? Siamo pronti? Andiamo. Vai giornata, vai! Dai, che a casa mangia non si fa! 25 anni fa io ero uno scugnizzo napoletano, sono venuto qui a Torino, mio fratello mi ha accolto e mi ha insegnato a fare il pizzaiolo, perché io non facevo questo lavoro, facevo tutt'altro, anzi non facevo proprio niente. Vai che fratelli bandiera, vai! Anduia, piccante, guanciale croccante, zucchina alla menta, mozzarella. In uscita gli mettiamo una fonduta di bufala e la cialda di grana. In uscita gli mettiamo una fonduta di bufala e la cialda di grana. La pizza madre qua da Rosso Pomodoro è la pizza verace con pomodoro, mozzarella di bufala e in uscita olio extravergine d'oliva. È una bontà. E poi andiamo a dare il colpo finale. Un filo d'olio top. Massimo Ranieri, da cantante a pizzaiolo. Comunque la vera pizza non deve essere tonda, deve essere sformata. Perché adesso formata? Perché se no non è una pizza fatta a mano, no? Stanno tanti pizzaioli che fanno che il pizza bello, rotondo, non si capisce fatta a mano o è fatto con stand di pizza. Iniziamo a correre. La mia R è un po' moscia. Meno male solo la R è moscia.
Tutti sti canotti che fanno, canotti, canottiere, ma che mi fa? Ma perché tu non vuoi un canotti? Ma che già fa canotti? Ah, ma perché non vai a fare tu? Saccio nota. Ah, ok, va Ciò bene, rimanga va la bene. tradizione. Farò la mia pizza di battaglia, che è la pizza sole amore. Che sia pizza sole. La provo poi. La sole amore. Andiamo a finirla. Allora abbiamo una ricotta agli agrumi, le gocce di pomodoro bruciato, una melanzana croccante, del basilico croccante, una zest di limone, zest d'arancio, cioccolato fondente di Modica. Questa non è una pizza, questa è un quadro. Guarda. Assaggio sto per la tarta, vai, questo è un quadro. Ecco tutti che fa. Ecco tutti che fa. Adesso. Fallo assaggiare anche a Matteo. Grazie. Facciamo una bella pizza verace napoletana. Mettiamo il pomodoro, mettiamo il parmigiano e il fior di latte. L'olio si mette a forma di una G. Vai Enzo, faccio vedere come esci. Vai. E mo facciamo sta margherita. Tesura quasi acrobatica che non tutti i pizzaioli riescono a fare. E andiamo in forno, andiamo. Ecco tutti che fa. Adesso facciamo assaggiare. Ecco tutti che fa. Chi mi fa contemporanea, potete fare quello che volete, ma pizza STG è e morirà quella.